Da Erotismo Sì di Bruno Mancini, ora leggeremo Equivoco. Scioglie le trecce finte la nuova Giulietta, Dal Rimmel bizzarre, targata oggi, domani. Fascinosa di anni attesi, muove passi decisi, La nuova Beatrice mostra le ciglia finte, Le sue più belle, lacche rosse. Fascinosa in anni attesi, Tesse più reti di parole, Penelope, Regina, Barbara. Curve da Rebbi, taglio a spazzola, Lampi aggressivi, fascinosa per anni di donne. Provoca la tua tristezza, la nuova Silvia, Dalla cassa di un grande magazzino, Con le cose di un grande magazzino, Anche l'aria condizionata, Fascinose sono le altre. Attacca il tuo sesso, Nuova diva Cleopatra, Lucide labbra, Laila, Pube rassato, Fascinosa per anni spesi, La bella schiera di colpo, Le maschere antiche, Sui trucchi di pace del viso, Annoda le dita in attesa, Assente, La bella giostra, Ferma la ruota per un altro giro, Il grido è uguale, Avanti il prossimo!